Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Cordiale saluto gentili amici, ben ritrovati a questo appuntamento flash del pomeriggio con le notizie di friulitv.net. Partiamo da Pordenone, i vigili del fuoco di Pordenone nel primo pomeriggio al lavoro presso la pasticceria Delizia Porcia, un incendio che ha interessato un'ala dell'azienda. Secondo una prima ricostruzione le fiamme sarebbero partite da un computer andato in cortocircuito. Non ci sarebbero feriti, l'incendio è stato subito domato e a seguito le operazioni di messa in sicurezza, intossicata una dipendente trasferita in ospedale a Pordenone per semplici accertamenti. Un cacciatore è rimasto seriamente ferito durante una battuta a Dolegna del Colio. L'uomo, secondo la ricostruzione, mentre stava riponendo il fucile, accidentalmente ha fatto partire un colpo che gli ha squassato la gamba. Soccorso dei sanitari, vista la profonda ferita, è stato trasferito d'urgenza in eliambulanza all'ospedale di Udine. L'infortunato è un 55enne del luogo. Il sinistro si è verificato questa mattina verso le 10:30 nei pressi del cimitero della frazione di Scriò. Grave, non sarebbe però in pericolo di vita. Sul posto anche i carabinieri. E una ragazza di 13 anni è stata colpita di striscio da un autobus di linea Udine. Il sinistro all'altezza tra Viale 23 Marzo da un autobus diretto in piazzale Oberdan. Per fortuna l'impatto è stato lieve. Trasferita in auto lettiga al pronto soccorso per accertamenti è stata poco dopo dimessa. Rilievi da parte della polizia locale di Udine. E un alunno delle scuole elementari di San Giorgio della Richinvelda è rimasto contagiato da Covid-19. 15 suoi compagni di classe e altri 40 con lui sullo scuolabus, tutti a casa. Per loro le lezioni proseguiranno con il sistema DAD. Domani tamponi per tutti. Restiamo in tema di Covid per i numeri della giornata odierna, perché in regione su un totale di 2.190 test e tamponi sono state riscontrate 32 positività da Covid-19 pari all'1,46%. Su 1.255 tamponi molecolari sono stati rilevati 29 nuovi contagi con una percentuale di positività del 2,31%. 935 i test rapidi antigenici eseguiti, dai quali sono stati rilevati 3 casi, pari allo 0,32. Oggi si registra un decesso, sono 11 le persone ricoverate in terapia intensiva e 48 gli ospedalizzati in altri reparti. Per quanto riguarda il sistema sanitario regionale non sono state rilevate positività. Relativamente alle strutture residenziali per anziani si registra invece il contagio di un operatore. E con questo è tutto, grazie come sempre per la visione e l'ascolto. Prossimo appuntamento in tarda serata per altre notizie live, il resto sul nostro sito www.friulitv.net. Buona serata. Ehi, dico a te, vuoi un apparecchio acustico a costo zero? Acustica Friulana, via Visinale 16, Muzzana del Turniano, Udine, 334 27 67 731. Test dell'udito direttamente a domicilio, semplice e veloce, pagamenti su misura. Non aspettare di non sentire, campagna di prevenzione dei problemi uditivi. Acustica Friulana, test dell'udito direttamente a domicilio, semplice e veloce. Un'occasione da non perdere.